Salve a tutti ragazzi, sono sempre io Menzo e benvenuti di nuovo in questa quarta puntata di Dead Island Raptide Sto registrando come potete immaginare tutto di seguito, anche perchè figurati non posso permettermi di fare una registrazione Smettere con il gioco e ogni volta che devo fare un'altra registrazione Riprendere a giocare, adesso volevo visitare con voi un secondo Questo posto, questo posto che è praticamente la nostra baita, il nostro punto di ritrovo Come era nel primo, diciamo, il, non mi ricordo ovviamente, il posto della, prima il faro, cioè dopo il faro e poi Dopo il faro e prima la cosa sanitaria, non mi ricordo come si chiama, è incredibile Allora, direi che abbiamo finito già di visitare No, adesso vado a fare una missione primaria Oh, stai tranquillo Ok Procurati una barcchia No, non mi piace molto, non mi piace molto, non? Tu avevi un'accommodo, non è importante, io l'accommodo Questo non va causare problemi per il resto di noi, è vero? Abbiamo abbastanza di rispondere Come ho detto, io l'accommodo, mi raccommodo come si arriva a Henderson Ci serve un'embarcazione Ok Qual è il tuo talento, baby? Ok, allora, 36 metri Qui dentro cosa ci sta? Allora, intanto qua c'è una Molotov Oh, quanta roba Molotov Cartolina Viaggio veloce, dove vuoi che vada? Alcol Lì c'è il volantino di Dead Island Raptide E qua non ci sta più niente Le missioni secondarie magari le lascio per una... Un episodio a parte, dai Devo già fare il salto? Gran salto, baby Quindi cosa devo fare adesso? Boh Andiamo avanti Fantastico, qua ci sono già dei... Crepa Crepa Me ne vengono incontro E a voi e te Ascolta un po', ma adesso uccisi questi direi che prendo la macchina Oh, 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 oh Calmi, porca la puttana Crepate Eccolo qui E tu? Ok Fantastico Che strage Tu? Fantastico, ci ho tagliato tutto Ci ho tagliato... Sei ancora vivo? Qualcosa da dire? Dai, prendiamo la macchina Ci farò poi più avanti un giro Ok Vai mo' macchinina Madonna, devo entrare di là Aspetta, questa è un'accetta? Ok, no Qua c'è una cartolina, mi sa Guida dell'isola Fantastico Una merendina Gas Ok, ho preso Batteria Entriamo nella macchina Fantastico Grazie Tie Ingorgo stradale Qui buttiamo giù tutti Devi andare Ecco che non vedo già una sega Lo sapevo io Ciao Madonna qui quanta roba che c'è Voi crepa... No, eccolo, lo sapevo io Non vedo un cazzo Calmi, calmi, calmi Io non mi ricordo come si attiva la furia Perché quando mi serve Mi serve, cioè nel senso Via tutti quanti Mi sa che è ora Mi sa che mi devo infilare qua da qualche parte Boh, io scendo di qua e vado Aspetta, fammi vedere un attimo la mappa Ok, ok, ok E' lontanissimo Aspetta, ma cosa devo fare? Allora, missioni Un nuovo inizio Chiedi informazioni sulla barca Va bene Mi hai visto? Ok T'aspetto Che numero, guarda qui Ok Fantastico Ok, direi che mi posso infilare qui ad Alai Non so cosa possa essere Di sicuro Sarà pieno zeppo di zombie Ok Ok L'inizio è buono Ok, calmi Calmiamoci Calmiamoci Ok Adesso ti faccio il culo Ok Oh, cadi? Cadi? Cadi per terra Figlio di troia Figlio di troia Ok Io sono Stanco Allora Vediamo qui Ma qui ce ne sono Una marea Allora Calmi Non c'è nulla da prendere qui A parte Queste cose che mi fanno molto piacere Guarda Uh, guarda questa Questa sta qui ad aspettarmi Vabbè Ti è Ti è Troia Ah, qua è pieno adesso Aspettiamo un secondo Uh Ciao Jackson Ma va for colto Sono venuto ad aiutare Cioè Guarda dove Il palo è in mezzo Proprio Cioè Questa è una cosa Che mi sta sul cazzo Mi spiace Ragazzi Bloccate Non posso tenere Cazzo Cosa facciamo ora Potrebbe esserci Un'altra strada Ah Good luck Tanto devo andare io Vero Pezzi di merda Allora Cioè Io sto facendo anche Un obiettivo secondario Giusto Missioni No Non ce ne sono Di secondarie No Perché là Mi insegna Un punto esclamativo Però adesso Vediamo Dai Vediamo cosa c'è No Ma dai Subito il ciccione Così Di peso Da qui Io non vado Da nessuna parte Qui Ok No No Il ciccione No Cazzo Stai tranquillo Bomb Stai calmo Non succede nulla Sono fottuto Non vedo una sega Sono Una marea Sono tantissimi Vieni qua Oh Cazzo spingi Troia Minchia Siamo a posto Oh E fammi passati qua Per favore Con sto ciccione Non voglio avere niente A che fare Riprenditi ti prego Riprenditi che arriva il grassone Non toglie più molto Quest'arma ormai Sono in difficoltà Dove devo andare adesso Dove devo andare qui Mappa Cristo Sono lontanissimo Ok Adesso per il momento Teniamo quest'arma Venite Ok L'amputazione È sempre Bene Farla Qualcuno mi ha visto? C'è qualcuno? Nessuno eh Sono tantissimi Ok Vediamo qua cosa c'è Sarà pieno Zeppo Ecco che non ci arriva Come al solito E la Uè ma ce l'ha io Ma perché non li prende? Oh Allora Allora Ottimo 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 Ok Questo è andato Ora sì Ok Adesso devo Ok Vita Vediamo questo se esplode Ora sì Ora sì Forza Scappa Porca troia Ok Chi trova Tiene Ok Ok Perché adesso è morto Sarà meglio Sarà Uh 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 Che pezzo di merda Ma questo è esattamente Il posto di prima Leggermente modificato Vabbè Io ho preso l'alcol Qui Vabbè Fa lo stesso Qua c'è una barca Un secondo Ok Controlliamo la barca Minchia ma È infinita questa missione Quello è andato Uh Il fatto è che Le armi Cavati dal cazzo Ok Trovo un modo per entrare nell'officina Direi che Più facile di così Temi se che resterai Molto per terra Tieni Pesso Di Merda Qui non c'è nessuno Che mi dà una mano Vero Una buona anima Porca Madonna che stecca Che mi ha dato Calmi Dammi un po' di vita Cristo santo Ok Ok Ho fatto una doppia Questa dove è andata Oh Attenzione Ci sei Tutto a posto Tutto bene Ok Sei ancora vivo Che Baga Rospa Schifosa Testa di cazzo Ti faccio volare di sotto Soldoni Soldoni Big money Big money Ok Ho bisogno di vita Cerca il tuo obiettivo All'interno delle aree evidenzate in verde Entra nell'officina Cristo Ma che cazzo Questa qua ha l'officina Direi di sì E devo Entrarci Ah Vaffangiro Va Se trovavo prima La scala Forse E cosa devo fare Amici Devo Ficchiare Cerco Cerco un motore Per la barca Grazie al cazzo Oh cristo No no Ma ce ne sono degli altri Crabbi patti Ok Ricaricati Forza Calmi Mi fa il culo E crepa Figlio di puttana Ok Questo dovrebbe bastare per un po' Oh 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 Stai tranquillo baby Porca troia Crepa Testa di cazzo Ok Cala vita Sei morto Pezzo di merda Ok Siamo calmi Detergente Me ne faccio la pipa Ok Ok batteria Prendiamo tutto quello che è possibile Lama Ok Bevanda Bevanda Stai scherzando? Tu da dove cazzo vieni? L'ho trovato Bene E adesso Madonna Gli ho sfraccazzato tutto Ok Ah lo so Io vado Ok Cioè Salvataggio almeno Vai un po' troppo lento amico mio eh Decisamente troppo lento Dai cazzo dai Ma Da dimmi se Se non potevi correre Dai amico mio Dai amico mio Resisti Che ci siamo quasi Resisti Che ci siamo quasi Ma porca la puttana Impestata Nera Tra l'altro Ci siamo Amico Ci siamo Ho preso La barca Oh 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 Calmati Calmati Cristo Calmati Cioè mi vigliano Mi vengono Oh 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 Vanno anche più veloci nell'acqua di me Col cazzo Io c'ho il turbo Pesto di merda Guarda quel bal dracone schifoso Aspetta cosa devo fare Ciaff Cosa devo fare Missione Allora Esploratori Usa la barca Per trovare un passaggio Da verso la giungla Raduna tutti Sulla barca Eh figa qua Come mi pigliano Bim Eh guarda il volo Che ha fatto il ciccione Il grassone Di merda Ha fatto un volo Della madonna Allora qui Io direi che La strada Che posso seguire Questa minchia Ma saltano proprio fuori Da là Cosa è il turbo Bomber Preso Signori io Vi ho già detto Vi dirò che Taglierò tantissimo Perché Dead Island È un gioco Veramente molto Espansivo E si rischia quasi Di perdersi Quindi io Farò sicuramente Dei tagli Quello che mi interessa Veramente dirvi È che non in tutti Non in tutti gli episodi Vi posso salutare Non vi saluterò In tutti gli episodi Perché è inconcepibile Perché mi possono uscire Dei Degli episodi Di 30 minuti Che non ho assolutamente Voglia di caricare Quindi li taglierò E magari solo Alla fine del prossimo Magari Adesso vi saluto Magari Ho tagliato precedentemente Un episodio Intanto qua sono arrivato Io direi che È l'unica Che posso passare di qua Non c'è una parte In mare Che Posso arrivare Ai miei compagni Crepa Col piede di porco È fortissimo Il piede di porco Dagli un calcio Bim State bim Lontani Ho già finito tutta la stamina Ma com'è possibile Bim Bim Crepa Muori Che poi tra l'altro Muori Dire a un non morto Muori È strano Molto strano Crepa Testa di Attenzione Ho finito la stamina Sono morto Ok non posso morire Cioè sì posso morire Però Bim Bim Sapevo che dovevo Prendere la cinese Con le sue arti marziali Bim Ok Comunque ragazzi Mi sono accordo Che qui gli zombie Sono veramente Il doppio Che del primo Sono tantissimi Cioè anche se qui Ce n'erano solo 4 Ovviamente ho preso L'esempio sbagliato E vuoi morire Porca la futtana Eva Chi trova Tiene Giustissimo Tra l'altro Io lì Non ci vado Neanche Guarda se mi paghi Cosa accade Bene Altri due Facciamogli un po' Bim Oh oh Cosa è successo Ah questi sono quelli Che corrono Bim Fatti una corsa Va Ma guarda qua Questo figlio di puttana Bim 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 Guarda il craneo Troia Puttana Di Eva Ale Che cazzo è andato Oh ma che figlio di Bim Oh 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 Calmi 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 Oh madonna sono morto Oddio Corri Corri che stiamo arrivando Chi se ne frega Di qualunque cosa Ok io signori Finisco qui L'episodio No Questa era la strada Che abbiamo fatto esplodere prima No Bene signori Io vi lascio Mi sa che dovrò proseguire Da solo Eh infatti Ok Devo tornare la Quindi Vabbè fantastico Quindi devo ritornare Per trovare un'altra via Ecco fantastico Bene signori Spero che questo episodio Di Dead Island Vi sia piaciuto Noi ci vediamo Alla prossima Un saluto da Menzo E ciao a tutti ragazzi Ciao a tutti Grazie.